Sicuramente giornate come questa servono a far riflettere di quanto pericolose sono le infiltrazioni mafiose nella nostra regione. Luciano Violante, all'inizio degli anni 90, quando presiedeva la Commissione Antimafia, disse che le prime infiltrazioni mafiose in Veneto arrivarono negli anni 60, quando iniziò l'industrializzazione e le aree commerciali fra Venezia e Padova. Quindi da tempo la mafia ha messo gli occhi nel Veneto e tutte le istituzioni, tutte, devono alzare le antenne per contrastare questi fenomeni. Un ringraziamento particolare alle forze dell'ordine e alle procure per quello che hanno fatto negli ultimi mesi, mettendo in galera gli infiltrati mafiosi nella nostra regione, sia nel veneziano, sia nell'Alto Padovano, sia a Verona. La presenza qui oggi del Consiglio regionale vuole affermare l'impegno quotidiano contro la realtà della mafia che anche in Veneto ha dimostrato una presenza ormai radicata. Nella giornata della memoria, dell'impegno e ricordo delle vittime innocenti di tutte le mafie vogliamo essere accanto ai cittadini, alle associazioni, alla città di Padova e al Veneto per dire che la risposta deve essere unanime, deve essere forte, deve essere decisa contro queste presenze per promuovere legalità, giustizia, sicurezza per tutti. È doveroso oggi anche a rappresentanza del Consiglio regionale partecipare alla giornata contro le mafie per ricordarne le vittime. Il Veneto purtroppo non è immune anche a causa della crisi economica, i nostri imprenditori sono tutti a rischio, stiamo vedendo le cronache di questi giorni e quindi oltre alle collocazioni politiche di ciascuno di noi è importante manifestare assieme. Sono orgoglioso di essere sindaco di questa città, pieno di ragazzi, veramente pieno di ragazzi, per cui è una giornata importante che sa testimoniare e abbiamo purtroppo visto anche nelle ultime occasioni che tutti pensavamo che la mafia non esistesse, purtroppo si sta infiltrando ed è doveroso da parte di tutti quanti reagire, combattere e non ricercare, non penso sia importante.